Ehm, giraffa, arriva l'arca, siete pronti ad andare? Sì! Ci sono i coccodini, un orango ottengo, i piccoli serpenti, una guirare alla gatta dopo l'elefante. E mancano nessuno, solo l'ossidevano e più le coni. Ci sono i coccodini, un orango ottengo, i piccoli serpenti, una guirare alla gatta dopo l'elefante. E mancano nessuno, solo l'ossidevano e più le coni. Siamo quasi arrivati nella giungla. Però, ci salutiamo. Ok. Ci sono i coccodini, un orango ottengo, i piccoli serpenti, una guirare alla gatta dopo l'elefante. E mancano nessuno, solo l'ossidevano e più le coni. E mancano nessuno, solo l'ossidevano e più le coni. Ci sono i coccodini, un orango ottengo, i piccoli serpenti, una guirare alla gatta dopo l'elefante. E mancano nessuno, solo l'ossidevano e più le coni.